Parliamo di Stella. Chi è Stella? Stella è il capolavoro della mia vita, perché di cose belle ne ho fatte tante, però è la mia bambina che adesso ha 2 anni quasi e mezzo e per presentartela ho fatto una cosa che non ho mai fatto prima, cioè ho fatto il regista. Bisogna aggiungere anche regista. Regista di fiction, dove lei è la protagonista. Ovviamente non ho fatto vedere gli occhi per un fatto di protezione, però l'ho fatto per te. Un pezzettino, tra l'altro, su una ninna nanna scritta da mio fratello Fabio per la sua nascita. Ma pensa, una cosa vediamo, dai, vediamo questo Frizzi papà. Che meraviglia! Ma che tesoro! È merito anche di Carlotta questo, eh? È tutto merito di Carlotta, sì, tutto merito. Anche se assomiglia un po' anche a me. Assomiglia a te? Sì, quando sorride. Non sembrava. Sembrava tanto carina. È vero, è bella come la mamma. Insomma, è bella come la mamma. Correggiamola per tempo, insomma. È bella come la mamma. Diciamo che è bella come la mamma. È bella come la mamma. È bella come la mamma. Essere papà quando uno non ha più 20 anni, diciamo, è una bella esperienza. È un'esperienza sconvolgente e certamente una grandissima responsabilità. Io me la godo tutta perché, sai, quasi non me l'aspettavo più quando è successo. Avevo quasi deposto le speranze. E quindi quando è capitato è stata intanto una sorpresa incredibile, una gioia infinita. E adesso ho il compito di vivere intensamente questo rapporto, perché non ho certezza di lunghezza, di permanenza, e quindi devo godermela, devo dare molto spessore al rapporto con Stella. Comincia cantando la nuova Stella di Broadway. Ah, che è la prima canzone che le ho fatto sentire il giorno dopo che era nata. Prego. Ma Fabrizio Frizzi al pianoforte. Che onore. È una canzone di Cesare Cremonini, la nuova Stella di Broadway. Lui era un businessman con un'idea in testa, lei ballerina di jazz. Leggeva William Blake vicino a una finestra, lui beveva caffè. Guardando quelle gambe muoversi pensò è una stella, pensava Fred Astaire. E chi non ha mai visto nascere una dea non lo sa che cos'è la felicità. Lui, garofano rosso e parole, una vecchia cabriolet, lei vestita come la Rogers, fulmine, saette lassù, nel cielo blu il loro nome, argento fra le stelle. New York, New York, è una scommessa d'amore, tu chiamami e ti vestirò come una stella di Broadway. New York, New York, è una scommessa d'amore, tu chiamami e ti vestirò come una stella. Come una stella.